ricordi me, Pogino? Ma Mimmo, ti te lo ricordi, Mimmo? Sì, certo, Mimmo! È il figlio della Mariuccia, no? No, il figlio della Mariuccia! Mimmo, il fratello del ferroviere, no? Ah, sì, Mimmo, quello che aveva il fuoco di Sant'Antonio! Ma no, ma cosa ti dici? Non quello lì! Quello lì è quello accanto al panettiere! Quello che si è piantato il chiodo nel dito, no? Suo fratello Mimmo, te lo ricordi? Umenego, Mimmo! Sai, me lo ricordo! Guarda, quello lì è un tipo un po' strano, ma Non c'è mica da fidarsi, no! Oh. Sapessi, è un pelandrone per di giorno. Ma davvero? Sì, è sempre a provo alle donne, dietro alle donne. Mimmo. L'ho visto, Mimmo, l'ho Mimmo. Visto. È anche sposato. È già proprio lui, Mimmo. Mimmo. È morto Mimmo. Che disgrazia, ma mi tempo lì, come mi dispiace, era così bravo, un galante uomo, gran lavoratore poi. È anche giovane, giovane. Dimmi un po', Beppe, ma quanti anni aveva più? 74, 75. 70. Sì, giovanotto, sì, giovane. Sì, sì. Proprio un giovanotto. Mimmo. Dimmi un po', Beppe, ma Mimmo, sì. Era mica sposato con una certa Franca? Franca. Ma allora, la Franca è la moglie del cugino di secondo grado di mia moglie. Oh. Bellin, ma allora eravamo parenti. Mesi parenti, sì, hai ragione. E mi toccherà andare al funerale. No. No, perché l'hanno già sotterrato. Tutto. No, in tocco anche, e in tocco domani. E allora forse faccio ancora un tempo. Ma dove ti vedi, Gino? Funerale.